Oggi sono gli ultimi scoop di stagione Gli ultimi scoop di stagione piccanti Ne stai facendo eh? Un po' grandissime scoperte Sì, c'è la regina dello scoop Elisabetta Gregoracci Formissima Amore con Fevele con Giulio Fratini Ho rischiato la vita ma Giulio mi ha salvata Sono scivolata sulla borsa di Chanel E cadendo involontariamente ho strisciato la carta Sul post comprando per sbaglio un trilogy No, no, queste sono brutte cose Non dovrebbero neanche sentirsi Incidenti domenici Sì, per favore È ricoverata in triologia quindi Giusto? Mettetela in sicurezza Mettetela in sicurezza Andrea De Logu Sì? Sì Riesce a leggere il tabellone dei voli E la RAI è pronta per il rinnovo Ah, bravo! Questa è sottile e bellissima Che brava la nostra Andrea Che efficiente che sei Prima frase completa Siamo felici per lei Mamma mia La nuotatrice Benedetta Pilato Non arriva al bronzo per un centesimo Ma Militello la tranquillizza Io per i centesimi ho perso dell'amicizia Ah! Questa è E' solo testimone E' il primo gossip veramente successo E' vero Luciano Spalletti Volete tutta la verità sul nostro europeo? Era impossibile giocare Ci siamo arresi subito Perché i giocatori delle squadre avversarie Sicuramente avevano una produzione ormonale alterata Questo era il problema E' vero C'è il re te Cento Uno